Mentre sua figlia Chanel celebra 16 anni al lago con la mamma Ilari, Francesco Totti ha celebrato i 9 anni di Little Tommaso, il figlio di Noemi Bocchi. Il nuovo partner dello storico capitano di Roma ha pubblicato le immagini della festa del bambino e al tempo della torta che è sorto. Di Bala Noemi Bocchi, festival romanista per suo figlio Noemi ha scelto un ambiente tutto giallo-rosso e romanista per suo figlio, completo di torta con Di Bala progettata sopra. Amo con lui come tanti romani, giovani vecchi.